Tengono pochi tempo e vi scrivo due pensieri che mi ballano rinda capo forte forte già da ieri. Scusate per il dialetto, ma io sono napolitana. Spero che capisci lo stesso, pure tu che stai lontano. La televisione ha detto è scoppiata pandemia e mo voglio non voglio, sono costretta a casa mia. Ci sta in giro un virus che piglia tutto quanto, catarro, freve, tosse e ti fa sentire assai stanco. Non può uscire, ti può vasare, manca a mano ti può dare. E si incontra con corona, a lontani a salutare. E poi bene nostro, perché sto male è contagioso. E mo tutto all'improvviso si è fermato tutte cose. E mo come facemmo, senza faticare. Noi teniamo spese e i figli a raccampare. Forse che sto male è una maledizione, perché l'essere umano sa merita una lezione. Siamo diventata fredda e senza cuore, non sappiamo manco più come si fa l'amore. Egoisti, prepotenti e col cuore avaro, tutti dritti in fila indiana, solo dietro al dio denaro. Tutti i giorni ci scetiamo e corrimmo senza sosta, perché è faticata, sì, perché purtroppo la vita è tosta, ma non ci fermiamo mai, mancano un minuto e nel frattempo i figli crescono e già se ne socchiude. Corrimmo, ma il tempo è più veloce, non aspetta, se ne va, accide e mette in croce. E mo come per magia, sto tempo si è fermato, come si cammina se fosse sfastriato. Allora forse che sto male non è una punizione, ma è per tutto quanto una grandissima occasione. Ma noi come tanta scema ci sentiamo carcerati e pensiamo che il Signore e noi si è già scordato. Pensiamo solo alle cose che ormai non potremmo fare e non riuscimmo a trovare senza per continuare a campare. Ma pavassimo milioni, pure per una cretinata, a chi vicino mare a ci fa una camminata. Corressimo mo, pure in un cimitero, annanzi a quella foto a dicere una preghiera. Ah, Signore rimbetta, che nessuno può vedere. Pure a essa invitassimo, ma se pigliò un caffè. Noi siamo così, diamo tutto per scontato e apprezziamo tutte queste cose solo perché ce l'hanno ruata. Pensiamo solo a Puntorito, a colpa è do cinese, no, io ce l'ho già morta con quelli francese. Perdito tempo a fare guerra, sciocchi esseri umani, ma sapete che non per sempre ci sarà un domani. Questo male non risparmia, non fa eccezioni, italiano, francese, cinese, senza distinzione. Perciò mi raccomando, pure a te che sei potente, a ricordati che sorda non ti accatta proprio niente. Questa situazione è assurda e surreale, ci serve per capire che siamo tutti tale e quale. E allora forse tutto quanto, barammoci a campare, prima che il tempo è nata volta, a cominciare a camminare. Parlammoci, vasammoci, tendiamoci le mani, prendiamoci più cura dei bambini e degli anziani. Guardiamoci dagli occhi, pure senza parlare, perché forse è questo senso per continuare a campare. Scusate per dialetto, ma io sono napolitana, ma ti stringo forte forte, pure a te che stai lontano.